che comunque bagnato di brutto è e bagnatissimo ma io non la riprovo solo perché devo scendere di là mi sta sulle balle morto morto io ho picchiato una botta nello stivale mi sono bloccato non va non va Grazie. E' il tempo a far marchi a riprendere? Minchia! Però hai visto il rispetto per dirti al Montesa come tende sempre a... Eh ma Figaro, l'hai tirata su da Dio eh! Uè la fermi, la riprendi? Sì sì, la nostra sì. Ho fatto in tempo due volte a riprendere. Cambia moto! Cambia moto! Non ce n'è oggi. Prova in testa! Ciri! Prova in testa! No ma hai fatto come me! Bu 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 bu! Ho fatto uguale a me quando sbaglio anch'io così.